La ragazza è emotiva e instabile, la vita è stata dura con lei, uomini sbagliati, una figlia di fatto senza padre che ormai ha 13 anni, il sogno svanito di diventare showgirl al fianco di celebri prestiggiatori e illusionisti come David Copperfield, e poi la morte del padre e del fratello in seguito a cure mediche errate. Patrizia passare per pazza non si sa, ad accorgersene sono gli investigatori della Guardia di Finanza che martedì 9 giugno, subito dopo le elezioni, convocano la escort come testimone per ordine di Giuseppe Scelsi, pubblico ministero della Direzione Distrettuale Antimafia. Da più di un anno indaga su un'associazione per delinquere specializzata nel truccare le gare per forniture sanitarie. Un'indagine nata per caso, quando Scelsi si è messo a lavorare sulla dogana del porto di Bari dove alcuni funzionari chiudevano un occhio in cambio di bustarelle. Al centro dell'inchiesta c'è la persona che ha reclutato Patrizia e l'ha portata a Palazzo Grazioni. Un ragazzo di 34 anni, Gianpaolo Zampi Tarantini, che nel 1999 ha ereditato col suo fratello Claudio un'azienda che vende protesi sanitarie. Il suo telefono è stato messo sotto controllo e dalle telefonate è uscito di tutto: politica, affari, storia di feste e cocaina. E soprattutto tante ragazze. Tanto che ora Zampi è anche indagato per induzione alla prostituzione e cessione di sostanze stupefacenti. Tra le donne che ruotano intorno a Tarantini c'è pure Patrizia. La sua voce è stata intercettata mentre parla con Zampi dei suoi viaggi a Roma verso la residenza del Premier. Perciò quel 9 giugno, quando la Scelsi la interroga, capisce subito che la escort sta dicendo la verità. Ogni sua parola viene riscontrata dal contenuto delle telefonate e soprattutto dai nastri che proprio Patrizia consegnerà in procura. Il fatto che sia uno squillo e che abbia precedenti per calunnia a questo punto non ha più alcuna importanza. Mentre il barometro politico-mediatico sembrava finalmente volgere per il bel tempo per il Presidente del Consiglio, in seguito a quello che era successo, che era stato abbastanza insabbiato per l'uso dei voli di Stato per trasferire nanni e ballerine, appunto, quindi la corte di Silvio Berlusconi pagata coi soldi, i cui spostamenti furono pagati coi soldi di tutti. Arrivò come fulmine a ciel sereno lo scandalo D'Addario. Infatti il mercoledì mattina si dette alla lettura dei giornali pieni di buone notizie, ma sulla prima pagina del Corriere, anche se in posizione semi-nascosta sotto un titolo che pareva fatto apposta per sviare l'attenzione, c'era la notizia che girava di bocca in bocca da giorni, ma a spizzichi bocconi. Così finalmente gli italiani scoprono che cosa bolle in pentola a Bari. Lo scoop è firmato da Fiorenza Sarzanini. Appalti nel settore della sanità concessi in cambio di mazzette. Sarebbe questa l'inchiesta che agita e rafforza l'idea del complotto nell'entourage del Presidente del Consiglio. Nel corso dell'indagine sarebbero state intercettate infatti conversazioni che riguardano alcune feste organizzate a Palazzo Grazioli a Villa Certosa, e i personaggi coinvolti avrebbero fatto cenno al versamento di soldi alle ragazze invitate a partecipare a queste occasioni mondane. Gli accertamenti su questo fronte sono appena all'inizio, ma le voci corrono velocemente. Dunque non si esclude che possa proprio essere questa la scossa al governo di cui parlava domenica scorsa Massimo D'Alema per invitare l'opposizione a tenersi pronta. Del resto 2 giorni fa era stato lo stesso ministro per i rapporti con le regioni Raffaele Fitto, pugliese doc, a chiedere con dichiarazione pubblica quali informazioni avesse avuto stesso D'Alema, paventando il sospetto che si riferisse a un'indagine condotta a Bari. Gli accertamenti sono stati avviati qualche mese fa, riguardano l'attività di un'azienda, la Tecno Hospital,
che si occupa, come ben evidenziato anche nel suo sito internet, di tecnologie ospedaliere. A guidarla sono due fratelli, Giampaolo e Claudio Tarantini, che qui in città sono molto conosciuti, imprenditori che nel giro di pochi anni hanno fatto crescere la propria azienda fino ad ottenere numerose commesse. Corriere della Sera, 17 giugno 2009. Ed è proprio su questo che gli ufficiali della Guardia di Finanza hanno cominciato a svolgere verifiche. L'obiettivo è quello di stabilire se la ditta sia stata favorita negli appalti, da cui l'ipotesi di corruzione. Zampi è noto anche a Porto Rotondo, dove trascorre le estati in una splendida dimora che si trova non troppo distante da Villa Certosa. Con Berlusconi avrebbe avuto rapporti nel corso degli anni e sarebbe proprio lui ad aver parlato in alcuni colloqui telefonici delle feste alle quali era stato invitato dal Premier. In particolare sarebbero stati captati diversi contatti con ragazze che venivano invitate a recarsi nelle residenze di Berlusconi per partecipare a questi eventi. A suscitare l'interesse dei magistrati è stato il riferimento al versamento di soldi alle donne che accettavano di partecipare. Bisogna infatti verificare che si tratti di una millanteria o se invece possano esserci stati episodi di induzione alla prostituzione. Gli accertamenti su questo aspetto dell'inchiesta sono appena all'inizio. Si parla di alcune ragazze che sarebbero state convocate in procura come persone informate sui fatti, ma nulla si sa sull'esito di questi interrogatori. Si tratta comunque di una inchiesta destinata a fare rumore. Infatti, dopo la sortita di D'Alema si sono ricorse voci indiscrezioni sulla possibilità che l'indagine potesse sortire sviluppi immediati. Lo stesso 17 giugno, sempre sul Corriere, Fiorenza Sarzanini intervista a Patrizia D'Addario. L'avvocato vigilante ha capito che la situazione sta precipitando e che per tutelare l'incolumità della propria assistita c'è solo una strada: farla uscire subito allo scoperto. Oggi si vede così sfilare di mano lo scoop. Curiosamente, anziché sparare a tutta prima pagina uno scoop che sarà ripreso dalla stampa di tutto il mondo e metterà in serio pericolo la tenuta del zattaballante Berlusconi, il Corriere lo semi-nasconde con un titolino di prima pagina di 2 sole colonne. Per giunta sibillino, che verrebbe bossato con la matita rossa e blu al primo giorno di una scuola di giornalismo. Questo, i misteri sospetti dell'inchiesta di Bari. Occhiello, nuovo filone. Nessuna parola chiave per capire di che si tratta. Una prostituta racconta di aver trascorso 2 sere e una notte a Palazzo Grazioli, residenza privata del Premier con rango di edificio di Stato, di essere stata pagata per questo da un imprenditore amico suo, ora indagato per induzione alla prostituzione, e ha consegnato le prove audio e video di quei 2 incontri avvicinatissimi con il capo del governo italiano. Il titolo principale del Corriere del 17 giugno è tutt'altro: Voli di Stato, nessun reato, dedicato alla frettolosa archiviazione della richiesta della Procura di Roma, peraltro già annunciata dai giornali, Corriere della Sera compreso, il giorno precedente. Malignamente il sito Dagospia avrà buon gioco a ribattezzare il quotidiano di via Solferino il pompiere della sera. L'utilizzatore finale. Berlusconi reagisce col pilota automatico. Invece di entrare nel merito e fornire dovute spiegazioni o magari querelare la D'Addario, o più semplicemente ammettendo che a casa sua riceve chi gli pare senza andare troppo per il sottile, se la prende con i giornali che pubblicano spazzatura, mentre persino il suo avvocato, l'ormai stremato Niccolò Ghedini, che ha l'ingrato compito di rilasciare decine di dichiarazioni e interviste per smentire tutto e negare anche l'evidenza. Il presidente Berlusconi non ha mai incontrato la signora D'Addario, precisa subito, e non c'è alcuna registrazione dell'incontro, a meno che qualcuno non la inventi. Poi, rispondendo al sito affariitaliani.it, se ne esce con una strepitosa ipotetica del terzo tipo. Ancorché fossero vere le indicazioni della ragazza, e vere non sono. Il Presidente del Consiglio sarebbe l'utilizzatore finale, quindi mai penalmente punibile.
L'idea che il capo del governo italiano possa essere anche in via del tutto ipotetica un utilizzatore finale di donne a pagamento, lungi da costituire un elemento rassicurante, diventa un nuovo motivo di imbarazzo per Palazzo Chigi, e a nulla valgono le penose precisazioni dell'onorevole avvocato, il quale chiarisce di aver usato un'espressione tecnico-giuridica per indicare il cliente di una prostituta pagata da arte, dunque penalmente non perseguibile per lese. Ghedini forse dimentica il disegno di legge da poco presentato con grande senso of humor dalla ministra delle pari opportunità Mara Carfagna, che prevede l'arresto delle prostitute e anche dei loro clienti, utilizzatori finali, per ripulire le strade.